Amén. Dios bendiga a cada uno de ustedes en esta tarde. Gracias. Dios bendiga a cada uno de ustedes en esta tarde. Dio vi benedica a tutti voi in questo pomeriggio. Les saludo nel nome del Signor Jesucristo. Vi saluto nel nome del Signore Gesù Cristo. Considero un privilegio que el Señor me permita estar aquí con ustedes. Considero un privilegio che il Signore mi ha permesso di stare qui in mezzo a voi. Está muy lejos de México. È molto lontano dal Messico, Pero la misma distancia que hay de aquí a México es la misma que hay de México aquí. è la stessa distanza che c'è di qua al Messico e del Messico verso qua, è uguale la distanza. Para los que no estuvieron el jueves, Per quelli che non ci sono stati giovedì, reciban saludos de la iglesia, ricevano tanti saluti della Chiesa, que es el tabernáculo Luz al atardecer. che è il tabernacolo, la luce della tardia di sera in Messico. Agradezco al pastor Gerlando Di Falco Ringrazio al pastore Gerlando Di Falco por la invitación que nos hizo de estar aquí per l'invito che lui ci ha fatto per stare qui y por todas sus atenciones hacia mi persona. e per tutte le sue attenzioni verso la mia persona. El próximo martedì, Il prossimo martedì, si el Señor permite, se il Signore permette, estaremos yendo a Alemania, io starei partendo alla Germania de ahí a Inglaterra e poi a Inghilterra y de ahí regreso a México. e poi ritorno al Messico. Así que les pido sus oraciones hacia mi persona. E io chiedo le vostre preghiere verso la mia persona. Ahora en esta tarde vamos a tomar la escritura Allora, in questo pomeriggio prendiamo le scritture en el libro de Génesis, nel libro di Genesi, el capítulo 12, il capitolo 12, verso 1. il versicolo 1. A facilitar una Biblia. Una Bibbia in italiano, qualcuno ci dà? Voy a estar leyendo algunas escrituras. Qual era? Génesis 12. Ah, Genesi 12. Genesi 12. Génesis, el capítulo 12. 12. Voy a leer todo el versículo y luego Génesis 12:1. Genesi 12, 1. Pero Jehová había dicho a Abraham, vete de tu tierra y de tu parentela a la casa de tu padre, a la tierra que te mostraré. Il Signore disse ad Abramo, va via dal tuo paese, dai tuoi parenti e dalla casa dei tuoi padri e va nel paese che io ti mostrerò. Vamos a orar. Preghiamo per favore. Padre celestial, Padre celestiale, en esta tarde, Señor, in questo pomeriggio, Signore, te pido, Señor Dios, ti chiedo, Signore Dio, que tú me ayudes che tu ci aiuti para poder traer tu palabra, Dios, per poter portare la tua parola, Dio, que sea de beneficio para tu pueblo che sia di beneficio per il tuo y popolo para edificación de todos nosotros, e per la edificazione di tutti noi, en el nombre del Señor Jesucristo. nel nome del Signore Gesù Cristo. Amen. En esta tarde quiero hablar de un pensamiento de la palabra del Señor. In questo pomeriggio voglio dire un pensiero sopra la parola del Signore Quiero hablar e voglio parlare sobre el tema sul tema cuando la expectativa quando l'aspettativa supera la fe. supera la fede, Supera, o sea, cuando la expectativa ossia quando l'aspettativa va más allá de la fe. va di più al di là della fede. Esta escritura que acabamos de leer Questa scrittura che abbiamo letto es el comienzo è il comincio, l'inizio del pueblo judío. del popolo giudeo. Si uno estudia las escrituras, Se uno si studia le scritture, cuando Mateo quando Matteo habla de la genealogía de Jesús, parla della genealogia di Gesù, él parte de Abraham. lui parte di Abramo, Pero cuando Lucas, ahora Mateo era judío, allora Matteo era giudeo, pero cuando Lucas, però quando Luca,
que los que estudian la Biblia, quelli che studiano la Bibbia, todos concuerdan todos concordano que Lucas che Luca era gentil. era un gentile. Usted dice, ¿y por qué dice eso? Lei dice, perché dice così? Cuando Quando Paolo habla de los de la circuncisión, parla della circoncisione, todos los nombres que él enumera tutti i nomi che lo nomina son judíos, desde luego, sono giudei. pero cuando habla de los de la incircuncisión, Però quando loro parla della incirconcisione, menciona a Lucas. lo menziona Luca. Por cierto, No. ayer Per cierto, ieri tuve el gran privilegio io ho avuto il grande privilegio de estar en Siracusa. di stare in Siracusa. Yo sé que para ustedes es algo muy cerca. Io lo so che per voi è molto vicino. Hace unos 4 años quizá 4 anni fa estuve en Alemania mi trovavo in Germania. y yo desde que venía de México Quando io veniva del Messico, venía con la expectativa io veniva con un'aspettativa de conocer la cuna del protestantismo, di conoscere la culla del protestantesimo, donde Lutero dove Lutero inició la reforma. cominciò la riforma. En esa ocasión In quell'occasione estuve predicando en una iglesia io estuve predicando in una chiesa. y les pregunté a las personas, a los hermanos que estaban esa noche, Io gli ho chiesto ai fratelli che si trovavano in quella sera cuántos habían estado en Wittenberg, quanti di voi sono andati a Wittenberg, y solamente 2 manos se levantaron. e alzarono solo 2 mani. Si yo les pregunto en esta noche, E se io vi chiedo in questa sera, ¿cuántos han ido a Siracusa? quanti di voi sono andati a Siracusa? Probablemente sean unas cuantas manos las que se levanten. Probabilmente può essere qualcuno 2 mani che si alzano. Yo vine desde México Io che sono venuto dal Messico para estar con ustedes, per stare con voi, tener compañerismo per avere un compañerismo y predicar la palabra. e predicare la parola. Pero el segundo motivo Però il secondo motivo por el cual yo le dije al pastor, per lo quale io glielo ho detto al pastore, cuando él estuvo en nuestra convención este año, quando lui si trovava nel raduno di quest'anno y él me invitó a venir a Italia, e lui mi aveva invitato di venire qua in Italia, yo le dije, io glielo ho detto, sí voy, se vuoi, pero quiero ir a Siracusa. però io desidero andare a Siracusa. Y quizá, bueno, yo sé que usted lee la Biblia, Però io so che nella Bibbia Siracusa fue la primera ciudad fu la prima città donde los pies de Pablo pisaron dove i piedi di Paolo hanno pesato cuando él venía de Jerusalén a Roma. quando lui veniva da Gerusalemme a Roma. La Biblia dice en Hechos 28 La Bibbia lo dice in Atti 28 que estuvieron 3 días allí. che loro stavano 3 giorni là. 3 días. 3 giorni. Quiere que Luca fue el que escribió el libro de los Hechos. Luca fu quello che ha scritto il libro degli Atti. Él comienza a escribirlo. Lui comincia a scriverlo en tercera persona. In terza persona. Él hizo. E lui ha fatto. Él ha detto. Él ha fatto. Viajó. E lui ha viaggiato. Pero después en una parte del libro de los Hechos, però in una parte del libro degli Atti, él se incluye en la historia. Lui pure era incluso in quella storia. Y él dice, e lui lo dice, fuimos, siamo andati, hicimos, abbiamo fatto. Y en Hechos, el capítulo 28, e in Atti nel capitolo 28 dice, fuimos a Siracusa. Siamo andati a Siracusa. Y estuvimos ahí 3 días. E noi ci siamo stati 3 giorni. Entonces, no solamente Pablo estuvo en Siracusa. Allora non solamente Paolo si trovava in Siracusa, sino Lucas también. También Luca si trovava con lui. Ahora, Entonces, allora, cuando Lucas habla de la genealogía de Jesús, parla della genealogia di Gesù, él no parte de Génesis 12 de Abraham. Lui non parte dalle Genesi 12 di Abramo, sino él va a Génesis, sino lui va a Genesi, el capítulo 2, il capitolo 2, y parte de Adán. e parte di Adamo. Los judíos
I giudei encuentran su identificación lo trovano la sua identità en Abraham. in Abramo. Ahora, E allora, para nosotros, per noi, sabemos sappiamo que el apóstol Pablo che l'Apostolo Paolo habla de la simiente de Abraham, parla de la del, descendencia de Abraham. habla della discendenza di Abramo. Y él dijo, la cual es por fe. Lui lo ha detto, la quale è per fede. Porque los judíos Perché i giudei creen credono que la primera descendencia de Abraham che la prima discendenza di Abramo fue Isaac. fue Isacco. Pero el profeta nos dijo Però il profeta ci ha detto que la simiente real de Abraham che la simiente reale di Adamo es Jesucristo. è Gesù Cristo. Y nosotros E noi, también somos simiente. noi pure siamo simiente di Abramo, siamo figli di Abramo A través de la fe. attraverso la fede. Ahora, Abraham Allora Abramo es conocido è conosciuto como el padre de la fe. come il padre della fede. Estudiemos un poquito a Abraham. Vamos a Studiamo, estudiar un poquito a Abraham. andiamo a studiare un pochettino Abramo. El profeta de Dios nos dice Il profeta di Dio ci ha detto que Abraham no era una persona distinta a los demás. che Abramo non era una persona diversa dagli altri. Él solamente era un ciudadano común. Lui era un Ciudadano della città comune, común como usted y yo. come lei e io. Él dice, Lui lo dice, o la Biblia dice, la Bibbia dice que Abraham venía de Babilonia. che Abramo veniva da Babilonia, Porque Ur perché Ur está en la región de Babilonia. sta nella regione di Babilonia. Eso quiere decir Quello vuol dire que Abraham, che Abramo, antes prima de escuchar di ascoltare la voz de Dios, la voce di Dio, era un idólatra como cualquiera. era un idolatre come qualunque. ¿Qué fue lo que hizo la diferencia? Che cosa fu che era la differenza? Ahora, aquí hay algo importante. Guardi, qua c'è una cosa molto importante. Nosotros Noi non veniamo al Evangelio all'Evangelo porque quisimos venir. perché noi abbiamo voluto venire. Nosotros vivimos Noi lo viviamo porque Él nos llamó. perché Lui ci ha chiamato. A todos los que Él llamó, dijo Pablo, A tutti quelli che hanno chiamato, ha detto a Paolo, estos también justificó. a quelli pure lo hanno giustificato. Abraham Abramo no era diferente de los demás, non era diverso dagli altri, pero el Señor, però il Signore, por gracia, per la grazia, ¿qué es gracia? che cosa è la grazia? Es un don inmerecido. O è un dono che non si merita. Como decíamos el jueves, Come le abbiamo detto già giovedì, la Biblia nunca menciona la Bibbia non lo menziona que mai, Dios se ha movido a gracia. che Dio è venuto per grazia. La Biblia menciona La Bibbia lo dice, que Dios es movido a misericordia. che Dio è portato la misericordia. Cuando pedimos misericordia, Quando lo chiediamo la Él misericordia, es movido a misericordia. e Lui è portato alla misericordia. El profeta nos dijo Il profeta ci ha detto que nosotros che noi podemos agotar la misericordia de Dios. possiamo abbassare Agotar la misericordia. abbassare la misericordia di Dio, Pero nunca podemos agotar su gracia. però mai lo possiamo abbassare la sua grazia. Si usted en la Biblia, Se lei lo legge nella Bibbia, Jeremías Geremia dijo en el libro de las lamentaciones lo ha detto nel libro della Lamentazione, que las misericordias de Dios che la misericordia di Dio son nuevas cada mañana. sono tutte nuove ogni mattina. Entonces la misericordia de Dios Dunque, la misericordia di Dio hacia nosotros verso noi se renueva cada mañana. che deve essere nuova ogni mattina. Pero la gracia de Dios Però la grazia di Dio no se renueva non si rinnova, porque esa es para siempre. perché quella è per sempre. Abraham, Abramo, todos sabemos tutti sappiamo que Abraham falló, che Abramo ha fallito, pero Dios nunca però Dio mai quebró su pacto con él. mai ha fallito il patto con lui. Ahora, Abraham, Allora Abramo, el Señor lo llama il Signore lo chiama, siendo un habitante de Babilonia, che era uno che abitava in Babilonia, que era un idólatra, era un idolatra. pero de entre todos los habitantes, D'entre tutti gli abitanti, Dios escogió a Abraham.
Dio aveva scelto Abramo, así como de entre todos los habitantes de Palermo, così come tutti quelli che abitano a Palermo, Dios lo escogió a usted. Dio ci ha scelto a voi. No porque fuera mejor que el vecino, No perché era meglio che quello vicino di casa. lo escogió por su gracia solamente. Le ha scelto solo per la sua grazia Así como solamente. dice la Biblia, Così come lo dice la Bibbia, que Noé che Noè halló gracia trovò la grazia en los ojos de Dios. agli occhi di Dio. El Señor Il Signore podría haber escogido cualquier otro ciudadano, poteva scegliere qualunque altro della città, pero él escogió a Noé però lui ha scelto a Noè porque sabía perché sapeva que Noé che Noè, había de creer che lui doveva credere a la voz de Dios alla voce di Dio y había de obedecer e doveva obbedire a la voz de Dios. alla voce di Dio. Dios no cambia. Dio non cambia. Dios nos escogió Dio ci ha scelto porque Él sabía perché lui lo que sapeva habíamos de escuchar che dovevamo ascoltare, y habíamos de escuchar che dobbiamo ascoltarlo y reconocer e riconoscere, y poner conoscere por obra la voz de Dios. e mettere alla opera la voce di Dio. El profeta habló ese sermón, Il profeta lo parlò di queste sermoni, oyendo, ascoltando, reconociendo riconoscendo y poniendo por obra la palabra de Dios. e mettere per opera la parola di Dio. Ahora bien, Allora Abraham Abramo fue escogido por Dios fu scelto per Dio. y él le dijo Lui lo aveva detto que saliera de su tierra, che lui doveva uscire dalla sua que terra, abandonara Ur, che abbandonara Ur, pero no solamente de su tierra, però non solamente della sua terra, sino que dejara atrás a sus parientes. sino che lasciara tutto dietro ai suoi parenti. El profeta dice Il profeta dice que Dios no pudo bendecir a Abraham che Dio non lo poteva benedire Abramo hasta que él se separó fin quando lui si separava de todos sus parientes. di tutti i suoi parenti. La Biblia dice La Bibbia dice que a los que aman a Dios, quelli che amano a Dio todo obra para bien. tutto opera al bene. Abraham Abramo salió con su padre è uscito con il suo padre, y salió con su sobrino Lot, è uscito con il suo nipote Lot, pero el llamado era para Abraham, però il chiamato era per Abramo, no era para su padre, non era per suo padre, ni era para su sobrino. neanche per suo nipote. Usted sabe, es humano, Lei sa che es la è umano, naturaleza humana, è la natura umana, de que nosotros di che noi podemos possiamo simpatizar con alguien essere simpatici a qualcuno y querer e voler que todo el mundo acepte la salvación de e che Jesús. tutto il mondo possa accettare la salvazione di Gesù. Pero Pablo dijo Però Paolo lo ha detto, que no es de aquel que quiere, non è di quel che vuole, ni es el que corre, ni quello che corre, sino es de Dios se no è di Dio, que tiene misericordia. che Dio vuole fare la misericordia. Dios llamó a Abraham. Dio chiamò Abramo, Dijo, sal de tu tierra y de tu parentela. ha detto esci dalla tua terra e dai tuoi parenti. Abraham lleva a su padre con él E Abramo porta il suo padre con lui y al poco tiempo e dopo un poco di tempo Abraham, el padre de Abraham il padre di Abramo muore. Que no es que Abraham quisiera que su padre muriera, Non è che Abramo voleva che suo padre morisse, pero lo que Dios le dijo però quello che Dio le aveva detto tenía que cumplirse. doveva compiere. La siguiente cosa La seguente cosa es que no Abraham, è no Abramo, la Biblia dice la Bibbia lo dice, que los pastores de Lot che il pastore di Lot y los pastores de Abraham, e il pastore di Abramo, no Abraham y Lot, no Abraham y Lot, Abramo e Lot, sino los pastores, sino i pastori. ellos discutieron Loro hanno discusso dovuto a que ambos tenían ganado che tutte e due avevano vitelli y no había suficiente pastizal. e che non aveva sufficiente erba. Y entonces E dunque, se tuvo que tomar una decisión. allora si doveva prendere una decisione Que si Abraham iba al norte, che se Abramo andava al nord,
Lot iría al sur. Lot andava al sud. Yo quiero que note, Io, guarda, voglio che veda Abraham, Abramo. él tenía la promesa Lui lo aveva la promessa y el llamamiento de Dios. e la chiamata di Dio, Pero él nunca sacó ventaja de eso. però lui mai ha preso un vantaggio di tutto quello. Él le dio a Lot Lui lo ha dato a Lot para que escogiera perché lui scegliesse a dónde quería ir. a dove doveva andare. El hermano Branham dijo, Il fratello Branham ha detto, esa es una actitud cristiana. quella è un'attitudine cristiana, Darle a la otra persona darle all'altra persona lo mejor del trato. lo migliore di un tratto. Ahora, Abraham Allora Abramo, murió su padre, è morto suo padre, su sobrino se separó suoi nipoti si y separarono. ahora estaba listo Allora lui era pronto para que Dios cumpliera su promesa en él. para che così Dio compiesse la sua promessa. Ahora, Abraham, Allora Abramo, como ya dijimos, come già abbiamo detto, es conocido como el padre de la fe. lui è conosciuto come il padre della fede. Y a veces hacemos énfasis E allora enfatizziamo en la fe de Abraham, nella fede di Abramo primero, prima para creer, per credere, porque el Señor lo llamó de 75 años. perché il Signore lo chiamò a 75 Sara anni. tenía 65 años. Sara aveva 65 anni. Y hacemos énfasis E enfatizziamo en la fe de Abraham nella fede di Abramo para creer per credere que a la edad che all'età que ellos habían sido llamados, che loro erano chiamati podían tener un hijo. potevano avere un figlio. Ahora, usted sabe que eso humanamente no es posible, Beh, e voi sapete che quello umanamente non è possibile, porque habían pasado perché avevano passato, quizá 20 años può darsi 20 anni, de que Sara di che Sara, ya no se podía embarazar. che già lei non poteva rimanere incinta. Y eso era. Ahora, este es el asunto, Allora questo è l'assunto, que cuando Dios lo llamó, che quando Dio l'aveva chiamato, no inmediatamente les dio al hijo. no, subito non le aveva dato il figlio. La Biblia dice La Bibbia lo dice que Abraham che Abramo, tenía 100 años che Abramo aveva 100 anni cuando vino Isaac. quando vino Isacco Y eso era no. Y Sara e Sara, tenía 90. e Sara lo aveva 90. Y atribuimos E lo aggiungiamo que la fe de Abraham che la fede di Abramo recibía lo ricevì, en que él tuvo que esperar quanto lui ha dovuto aspettare 25 años 25 anni por el hijo de la promesa. per il figlio della promessa. Y esa fue una gran fe. E questo fu la grande Fue un fede. milagro en sí mismo. Allo stesso tempo fu un miracolo. Pero yo quiero mirar algo más en Abraham. Però io voglio guardare al di là di Abramo, Porque al final de la historia, perché al finale della storia Abraham, Abramo, Isaac, Isacco, Giacobbe, los 12 patriarcas, i 12 patriarchi, toda su descendencia tutta la sua discendenza murió sono morti y fue llevado de esta tierra. e fu portato da questa terra. Ahora, el milagro de Abraham Allora il miracolo di Abramo, queda como un testimonio che era una testimonianza para infundirnos fe, per metterci la fede, que lo que Dios promete lo cumple, che Dio quello che lo promette lo sin compie, importar las circunstancias, senza importare le sin circostanze, importar cuán difícil o imposible parezca. senza importanza di quanto è difficile. Pero permítame decirle, Però permettami di dirvi, el apóstol Pablo, l'Apostolo Paolo, cuando él habla de los héroes de la fe, quando lui parla dell'eroe della fede, él toma a Abraham, lui prende Abramo, en Hebreos el capítulo 11, Ebrei capitolo 11, y lo incluye e lo aggiunge como los héroes de la fe. come eroi della fede. Si usted nota, Se lei vede la Biblia, Abraham, la Bibbia, la Biblia dice que Abraham la Bibbia lo dice che Abramo, recibió fuerza lui ha ricevuto una forza para conseguir simiente. per ricevere la semenza. Yo quiero
que note esto. voglio che voi guardate questo. Esto es algo que el profeta reveló. E questo è che il profeta lo rivelò. Pablo sabía algo. Paolo sapeva qualcosa. Él dijo que Sara Lui ha detto che Sara recibió fuerza aveva ricevuto la forza para concebir la simiente. per concepire la semenza. Pero el profeta nos dijo Però il profeta ci ha detto que Abraham y Sara che Abramo e Sara, fueron transformados loro furono trasformati para recibir la simiente. per ricevere la semenza. Y usted dice, ¿y el profeta? E lei dice, e il profeta? ¿En qué basó ese pensamiento? In che cosa fu basato quel pensiero? Cuando vino un hambre, Quando vino la fame, Abraham y Sara Abramo e Sara, fueron a Gerar. loro sono andati a girare. Cuando el rey Abimelech Quando il re Abimelech vio a Sara, aveva visto a Sara, vio se Sara, enamoró de ella. si innamorò di lei. ¿Puede usted imaginarse Voi potete immaginarsi un rey un re que tiene muchas concubinas che ha molte concubine, enamorarse de una anciana che lui si innamorò di una de 90 vecchia años? di 90 anni? Eso no tiene sentido. Questo non ha nessun senso. Entonces, para que él viera a Sara E dunque, per che lui vedesse a Sara y se enamorara de Sara, e lui si innamorasse di Sara, es porque Sara tuvo que haber sido cambiada è perché Sara doveva essere cambiata para cumplir lo que dijo Pablo. per compiere quello che aveva detto Ella Paolo, recibió fuerza. che lei aveva ricevuto forze. ¿Qué clase de fuerza era la que Sara? Che classe di forza quella che ricevò Sara? Fuerza de transformación. Fu la forza della Para trasformazione ser cambiados. per essere cambiati, No solamente Sara, non solamente Sara, sino también Abraham. sino pure Abramo, Y así recibir al hijo de la promesa. e così ricevere il figlio della promessa. Pero yo quiero llevarlo a algo más. Però io li voglio portare qualcosa in più. El apóstol Pablo dice E l'Apostolo Paolo dice en Hebreos 11:10 in Ebrei 11:10 que che Abramo, cuando el Señor le dijo, quando il Signore le aveva detto sal de tu tierra esci dalla tua terra y de tu familia e di tutta la tua famiglia a una tierra. a una terra. Él no le dijo el nombre de la tierra. Lui non aveva detto il nome della terra, No llevaba un GPS en su mano non le aveva dato un GPS nella sua mano, para que lo guiara a su destino. che così lo guidara al suo destino. Solamente le dijo, ve a la tierra. Solamente le aveva detto vai alla terra che io ti mostrerò. El primer día Il primo giorno sale Abraham esce Abramo, sin saber exactamente a dónde iba. se lui sapesse esattamente dove doveva andare, Solamente con la fe. solamente con la fede, Que quizá ese día che può darsi quel giorno él llegaría a la tierra que Dios le había prometido. che lui doveva arrivare alla terra che lei lo aveva promesso. Pasa el segundo día Passa il secondo y giorno él no llega a esa tierra. e lui non arriva a quella Pasa terra. el siguiente día. Passa l'altro Recuerden giorno. que él iba como peregrino. Ricordatevi che lui andava come un peregrino. Dios lo llevó, Dio li lo portò, fue guiando le guidò, de un lugar a otro. lo guidava da un luogo a un altro. Pero el Señor le había dicho Però il Signore le aveva que detto él lo iba a llevar a una tierra. che lui doveva portarla a una terra. Y él cada mañana E lui ogni mattina, se despertaba creyendo. lui si svegliò credendo. Mire, Guardi, la fe de Abraham guardi, la fede di Abramo muchas veces la colocamos solamente en el nacimiento sobrenatural de Isaac. molte volte noi lo poniamo nella nascita di Isacco. Pero hay algo más que eso todavía. Però c'è qualcosa di più di quello. Abraham en su jornada Abramo durante la sua giornata era un tipo de nosotros. era Un tipo de nosotros. un tipo come noi. Él fue justificado al creer en Dios. Lui fu giustificato in credere a Dio. Él fue santificado Lui fu santificato al ofrecer el sacrificio. a offrire il sacrificio. Pero Però il Signore le dio le aveva dato la circuncisión la circoncisione como un sello. con Como un sello. un sigillo. La Biblia dice Con un sigillo. La Bibbia lo dice que a nosotros che a noi, se nos ha dado ci ha dato el Espíritu Santo lo Spirito Santo como un sello. come un sigillo. Y ese sello
Y ese sigillo es è hasta el día de la redención. fino al giorno della redenzione. Eso es lo que dice Efesios 4:30. Quello è quello che dice Efesini 4:30. Ahora Abraham, Allora Abramo, a medida durante que iba viajando, quello che lui andava viaggiando, él iba viajando porque tenía una promesa. lui viaggiava perché lui aveva una promessa. Y si nosotros E se noi vamos avanzando andiamo avanti en el cristianismo, con il cristianesimo, es porque tenemos una promesa. è perché noi abbiamo una promessa. Quiero que noten, Voglio che voi notate, Abraham Abramo tuvo muchas dificultades en el camino, aveva molte difficoltà nella via. en el camino. Pero ¿qué En el fue ca- lo que lo hizo? Che cosa fu che lo ha fatto? Ser perseverante, Essere perseverante, ser insistente, essere insistente, es porque tenía una promesa. è perché lui aveva una promessa. Ahora, Allora, el apóstol Pablo e l'apostolo Paolo nos dice, ci dice, ahora Dios le prometió una tierra, allora Dio ci ha promesso una terra, pero però Paolo la expectativa l'aspettativa que él tenía che lui lo aveva fue mayor fu più grande a la fe alla fede que él tenía. che lui lo aveva. Ahora usted dice, ¿y eso cómo está? Allora lei dice, questo come sta? Cuando Pablo habla de Abraham, Quando Paolo parla di Abramo, dice dice que Abraham che Abramo esperaba aspettava ser ciudadano de una ciudad. essere cittadino di una città. Todos nosotros vivimos en alguna ciudad. Tutti noi abitiamo in una città. Abraham Abramo quería vivir en una ciudad, voleva abitare in una città, pero ¿cuál era la ciudad però qual era la città? que él esperaba? Che cosa aspettava? O sea, era la expectativa de él. Ossia era l'aspettativa di lui. Guardi, Y esto es maravilloso. guardi, questo è El maravilloso. Señor le dijo que iba a ir a una tierra que él le iba a mostrar. Il Signore le ha detto che doveva andare a una terra dove doveva mostrargli. A medida que él creía la promesa de Dios más y más, Durante che lui credeva alla promessa di Dio in più, la expectativa de Abraham iba creciendo. l'aspettativa di Abramo andava a crescere. Había muchas ciudades, Cioè, aveva molte città, pero ¿cuál era la ciudad però qual era la città en la cual Abraham esperaba vivir? nella quale Abramo aspettava vivere, abitare? Mire, Guardi, Abraham Abramo esperaba una ciudad aspettava una città que tuviera fundamento, che doveva avere un fondamento, pero su expectativa iba más allá però la sua aspettativa andava al di là y esperaba una ciudad. e aspettava una città. Usted sabe, muchas de las ciudades antiguas o modernas, Lei sa che molte delle città antiche e moderne, las ciudades antiguas la città antiche tienen una arquitectura hermosa. ha un'architettura bella. Yo tan solo aquí he visto eso ahí en Siracusa, yo estaba maravillado al ver la arquitectura de la ciudad. Io era meravigliato di vedere l'architettura della città. Las ciudades europeas Le città europee son mucho más antiguas que las ciudades en América. sono le più antiche delle città dell'America. En México, In Messico, la ciudad que era la capital antes que llegaran los españoles, la città che era la capitale prima che arrivassero gli spagnoli, que fue construida por los aztecas, che è stata costruita per gli Aztechi, era una ciudad que estaba en una isla era una città che si trovava in una spiaggia y tenía calzadas e aveva messo, que la conectaban con tierra firme. era messo diciamo con le terre, fatto con la terra ferma, Y esa ciudad e quella città tenía muchas pirámides pequeñas aveva molte piramidi piccole donde vivían los sacerdotes. e dove abitavano i sacerdoti. Las ciudades modernas Invece le città moderne son hermosas sono belle por la arquitectura en sus edificios. per l'architettura dei palazzi. Pero Però Abramo, la expectativa de él la sua aspettativa di lui era mayor. era più grande. ¿Por qué? Perché? Porque él esperaba Perché lui aspettava una ciudad que tiene fundamentos.
una città che ha i fondamenti. Cualquier ciudad tiene fundamento. Qualunque città ce l'ha i fondamenti. Pero lo maravilloso es esto, Però che meraviglioso è quello que él esperaba una ciudad, che lui aspettava una città la cual la, el diseñador, la quale è il disegnatore, el architetto, arquitecto, del quale dell'architetto no había salido de una universidad, non aveva uscito dalla università, sino que ese arquitecto sino che quell'architetto fuera Dios. fu Dio. Hermano, Fratelli, esa no es cualquier expectativa. questa non è una qualunque aspettativa. Nosotros hoy en día lo leemos en la Biblia y lo creemos. Noi oggi, come noi lo leggiamo nella Bibbia, lo crediamo. Pero ¿qué Biblia tenía Abraham para leerlo y creerlo? Però che Bibbia aveva Abramo per leggere e crederlo? Él tenía fe en Dios. Lui aveva la fede Él in es el Dio padre de la fe. e lui è il padre della Pero en fede. su corazón Però nel suo cuore había una expectativa mayor. lui aveva un'aspettativa Que grande, si el Señor lo había llamado che se il Signore l'aveva chiamato le había dado una promesa, e che le aveva dato una promessa, es porque él algún día è perché lui un giorno iba a ir a esa ciudad. lui doveva andare a quella città, Que el arquitecto che l'architetto y el constructor, e il costruttore el arquitecto e l'architetto es el que hace los planos, è il che hace il plan, pero il plan. el constructor Però il costruttore es el que pone ladrillo sobre ladrillo. è il che pone la massetta, come si chiama il ¿Cómo se dice aquí el ladrillo? mattone sopra mattone. Eso no era poca cosa. Quello non era poca cosa. Abraham aspiraba a esa ciudad, Lui voleva quella città en el cual Dios mismo e quale Dio stesso la diseñara lo doveva disegnare y presentar el plano, e presentare il plan y que Dios mismo e che Dio stesso andasse, el que pusiera ladrillo sobre ladrillo. che lui mettesse il mattone sopra il mattone. Hermano, eso no es poca cosa. Fratello, questo non è una poca cosa. Come un essere umano Podía tener poteva avere suficiente fe la sufficiente fede para creer per credere que el mismo Dios que lo había llamado che lo stesso Dio che l'aveva chiamato y que había traído e che aveva portato como un milagro come un miracolo al hijo de la promesa al figlio della promessa era un Dios che poteva llevarlo portarlo a ser ciudadano de una ciudad. a essere cittadino di quella città. Ahora uno podría decir, Allora uno potrà dire, bueno, va bene, era un buen deseo que Abraham tenía. era un buon desiderio che Abramo aveva, Y era un buen deseo. era un buon desiderio. Pero una cosa es que sea un deseo Però una cosa è un desiderio y otra cosa es que realmente exista. e un'altra cosa è che veramente realmente esista. Mire, Guarde, Abramo creía eso, credeva questo, esperaba eso. aspettava quello Y Dios e Dio onorò la fe la fe di Abramo. Nosotros podemos ver hacia atrás. Noi possiamo guardare indietro. Abraham no sabía Abramo non lo sapeva, lo que nosotros sabemos hoy. quello che noi lo sappiamo adesso. Nosotros Noi esperamos aspettiamo exactamente esattamente la misma ciudad la stessa que città Abraham esperaba. che Abramo aspettava. El Señor Jesús Il Signore Gesù, nos la prometió. il Signore Gesù ci ha promesso, dovuto Por causa per causa que un hombre allá, che un uomo al di là, por eso decía, siempre hacemos énfasis per questo lo facciamo enfatizziamo, que Abraham tuvo un hijo. infatti, che Abramo aveva un figlio, Y eso es verdad, e quello è vero, por medio de la promesa de Dios. per mezzo della promessa di Dio. Pero esto de lo cual yo estoy hablando en esta noche Però di questo che sto parlando in questa sera es maravilloso. è meraviglioso. Escuche, Ascolte, de Abraham, Abramo, ahí comenzó la descendencia judía.
di Abramo cominciò la discendenza giudei, Nosotros somos gentiles. noi siamo i gentili. Nosotros no venimos por ese linaje. Noi non veniamo di quella stirpe. Por eso Mateo, Per questo Matteo, siendo judío, essendo giudeo, él comienza con Abraham a hablar de la genealogía de Jesucristo. lui comincia con Abramo a parlare della genealogia di Gesù Cristo. Pero Lucas, Però Luca, siendo gentil, essendo gentile, comincia con la genealogía de Jesucristo. con la genealogia di Gesù Cristo, No con Abraham, non con Abramo, sino que él la lleva hasta Adán. sino che lui lo portano verso Adamo, Porque nosotros, perché noi, aunque no somos judíos, anche non siamo giudei, somos de la descendencia de Adán. siamo della discendenza di Adamo. Allora, el Señor tiene un plan. il Signore ha un piano Y Él muestra su plan e Lui lo dimostra il suo piano a medida que necesitamos conocer su plan. per medio che dobbiamo conoscere il suo piano. Jesús, Gesù, en su ministerio, nel suo ministero, dijo en San Juan 14, si lo puede leer. San Juan in 14, Giovanni 14, San Juan 14:1. Giovanni 14, versicolo 1. San Juan 14:1. Recuerde, Abraham quería Ricordi, Abramo voleva que el que diseñara la ciudad quello che disegnava la città y el que construyera la ciudad e quello che doveva costruire la città fuera Dios. fosse Dio. Jesús, Gesù, aquí en la mitad de la Biblia, qua è la metà della Bibbia, dice, San Juan 14:12, no se turbe Dice vuestro corazón, creed en Dios, creed también en mí. San Juan 14:1. San Juan 14:1. sì, 14:1. Ya lo leyó. Il vostro cuore non sia turbato, abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. En la casa de mi padre muchas moradas hay. De otra manera os lo hubiera dicho, voy pues a preparar lugar para vosotros. Nella casa del Padre mio ci sono molte dimore, se no vi avrei detto forse che io vado a prepararvi un luogo. El profeta dijo Il profeta que ha la detto traducción correcta de esta escritura che la traduzione corretta di queste scritture es en el reino de mi padre è nel regno di mio Padre, muchos palacios molti edifici o muchas mansiones hay. e molte città ci sono. Jesús dijo Gesù aveva detto que él iba che lui a andava preparar lugar para nosotros. a preparare un luogo per noi. Y él dijo, E lui lo diceva para que donde yo estoy, perché dove io sono, ustedes también estén. che voi pure ci sia, che voi pure dovete stare là. El profeta dijo, Il profeta ha detto, la Biblia dice la Bibbia dice que el Señor en 6 días che il Signore in 6 giorni, formó esto, la creación, 6 días. che in 6 giorni formò la creazione. El profeta dijo Il profeta ha detto que fueron 6.000 años. che fu 6.000 Y anni, eso es de acuerdo a la escritura. e questo è di accordo alle scritture, Porque tanto Pedro perché Pietro, y en el libro de los Salmos nel libro dei Salmi, dice che per Dio un día un giorno es como 1.000 años. è come 1000 anni. Entonces, de acuerdo a la escritura. Allora è di accordo alle scritture. Quiero que note. Voglio che guardi, En 6.000 años, in 6.000 anni Dios, el creador, Dio, il creatore, hizo toda la creación, 6.000 años. e lui ha fatto tutta la creazione in 6.000 anni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jesús, Gesù, él dijo lui ha detto que en el reino de su padre che nel regno del suo padre había muchas mansiones. c'era molte abitazioni, O palazzi. città o palazzi, Y él dijo e lui ha detto que él mismo che lui stesso iba andava a preparare lugar il luogo para per nosotros. noi.
el mensaje dice Il messaggio lo dice, que Dios tardó 6.000 años Dio ritardò 6.000 para anni hacer la creación. per fare la creazione. Pero a Jesús, Però a Gesù, el profeta dijo, il profeta ha detto, le ha tardado lui ha ritardato 2.000 años 2000 anni para per hacer fare la ciudad la città donde hay dove muchos palacios. c'è molte palazzi. ¿Podéis imaginarse la magnitud de la ciudad? Lei si può immaginare la grandezza della città? Magnitù? Recuerden, Abraham quería esa ciudad. Ricorda, Abramo voleva quella città. Eso quizá hubiera sido solamente una grande expectativa. Questo era una grande aspettativa. Pero Jesús Però Gesù, estaba prometiendo lo stava promettendo edificar esa ciudad. edificare quella città. Él dijo, para que donde yo estoy, Lui ha detto per dove io sono, ustedes también estén. voi pure starete là. Ahora, Voi cuando starete Juan là. Allora, quando Giovanni vio la profecía del futuro, aveva visto la profezia del futuro, en Apocalipsis 21, in Apocalisse 21, la Biblia dice la Bibbia dice que Juan, che Giovanni, aquí es lo que Juan está viendo, che qua Giovanni sta guardando, Apocalipsis 21. Apocalisse 21. Apocalipsis 21, el verso 1 y 2. Apocalisse capitolo 21, capitolo 1 e 2. Y vi un cielo nuevo y una tierra nueva, porque el primer cielo y la primera tierra se fueron y el mar ya no es. Poi vide un nuovo cielo e una nuova terra, poiché il primo cielo e la prima terra erano scomparsi e il mare non c'era più. Ahora mire Juan, Allora guardi Giovanni, en la visión, nella visione, él dice, y yo Juan. e lui dice, e io Giovanni. Esto es importante, Questo è importante, porque Juan perché Giovanni no estaba diciendo non stava dicendo lo que escuchó de alguien más. quello che ascoltò di qualcuno Por eso in él più. dijo yo. Per questo lui ha detto Yo no lo escuché que alguien más lo dijo, io non l'avevo ascoltato che qualcuno l'aveva detto, sino que yo Juan sino che ascoltò Giovanni vi la santa ciudad, e vi la santa città, Jerusalén nueva, la nuova Gerusalemme, que descendía del cielo e descendeva dal cielo como una esposa ataviada para su marido. come un... Quale versicolo? El verso 2, la última parte, dispuesta como una esposa ataviada para su marido. E vide la santa città, la nuova Gerusalemme, scendere dal cielo da presso Dio, pronta come una sposa adorna per il suo sposo. Recuerde, Jesús dijo, Ricordate che Gesù yo ha voy a detto construirla che io vado a costruirla para que donde yo esté, per quando dove io sono, ustedes también estén. che voi pure andasse. Y a Juan, E a Giovanni, una gran voz del cielo le dijo, una grande voce del cielo le ha detto, he aquí el tabernáculo de Dios con los hombres. il quale il 3? Verso 3. Udì una gran voce del trono. He aquí el tabernáculo de Dios con los hombres. A ver, io leo in italiano. Udì una grande voce del trono che diceva, ecco il tabernacolo di Dio con gli uomini, egli abiterà con loro. Y morará con ellos. O sea, el tabernáculo de Dios con los hombres morará con ellos y ellos serán su pueblo y él mismo será su Dios con ellos. Ecco il tabernacolo di Dio con gli uomini, egli abiterà con loro, essi saranno i suoi popoli, e Dio stesso sarà con loro e sarà il loro Dio. El verso 10. Il versicolo 10. Y llevóme en espíritu a un grande monte y me mostró la grande ciudad santa de Jerusalén que descendía del cielo de Dios.
Egli mi trasportò in spirito su una gran e alta montagna e mi mostrò la santa città, Gerusalemme, che scendeva dal cielo da presso Dio. Ahora, yo quiero que noten, Allora, voglio che ascoltate. el profeta nos dijo Il profeta ci ha detto que la nueva Jerusalén, che la nuova Gerusalemme esta vez las iglesias le entienden como si fuera un cubo. ¿Sabes qué es un cubo? è un pozzo. El profeta dijo que era una pirámide. Il profeta ha detto che era una piramide Y las mismas medidas que da la Biblia, e le stesse misure che dà la Bibbia es las mismas que da el profeta. e le stesse quello che dà il profeta. Ahora, no hay contradicción Allora non c'è nessuna contraddizione entre la Biblia y el mensaje, tra la Bibbia e il messaggio, porque el mensaje es la interpretación de la Biblia. perché il messaggio è la interpretazione della Bibbia, No es algo distinto a la Biblia. non è qualcosa di diverso dalla Bibbia. El profeta dijo Il profeta ha detto que la tierra, che la terra saldrá un monte alto uscirà un monte alto y ahí en la ciudad. e lì in quella città Y Juan vio e Giovanni ha a la visto ciudad la città descendiendo del cielo. descendendo dal cielo. Estas dos escrituras nos muestran eso. Queste due scritture ci mostrano Ahora quello. es algo tremendo, le voy a decir por qué. È una cosa tremenda, Porque Juan, perché Giovanni, o Jesús mejor dicho, o meglio Gesù, él dijo que iba al cielo lui che ha detto che andava in cielo a prepararnos esa ciudad. a prepararci quella città. Y esa ciudad E quella città viene y se asienta e si siede sobre el monte sopra il monte que ha de surgir de la tierra. che ha di salire dalla terra. Yo quiero que noten. Io voglio che Juan dijo, Giovanni ha detto, Abraham dijo, Abramo ha detto, él esperaba lui aspettava una ciudad una città que tuviera fundamentos. che aveva il fondamento. Si uno sigue leyendo Se uno continua a leggere el capítulo 21 de Apocalipsis, il capitolo 21 di Apocalisse, la Biblia dice dice que esa ciudad che quella città tiene 12 fundamentos. che ha 12 fondamenti. Ahora, yo quiero que note, Allora, io voglio che voi vedete. esto a mí me hace pensar, Questo a me fa pensare, si Pablo dijo se Paolo ha detto que Abraham esperaba esa ciudad, che Abramo aspettava quella città, tuvo que haber sido doveva essere una inspiración que Abraham recibió, che una ispirazione che Abramo aveva ricevuto, que él sin pensarlo che lui senza pensarlo, se convirtió en una profecía. che si aveva convertito in una profezia, Porque lo que Abraham esperaba perché quello che Abramo aspettava fue lo que Jesús prometió, fu quello che Gesù aveva promesso y lo que Jesús prometió e quello che Gesù aveva fue promesso lo que Juan vio en el libro de Apocalipsis. fu quello che Giovanni aveva visto nel libro di Apocalisse. Porque qué persona. Perché che persona? Mire, por eso mi tema es Guardi, per questo il mio tema è cuando la expectativa va más allá de la fe. quando l'aspettativa va al di là della fede. Abraham tuvo fe Abramo hubo la fede, para creer en la promesa de Dios. aveva la fede per credere nella promessa di Pero Dio, su promesa fue mayor però la sua promessa era più grande para esperar per aspettare algo qualcosa que ni siquiera estaba escrito en la Biblia. che neanche sta scritto nella Bibbia. Ahora, Allora, esto es maravilloso. questo è meraviglioso. Ya estoy terminando. Già sto finendo. Y yo quiero traerlo a nosotros. Io voglio portare per noi. Nosotros debemos de tener fe. Noi dobbiamo avere la fede. Mire, aquí como que voy a dar un giro a lo que quiero decir para terminar. Guarda, di qua faccio un giro a quello che devo dire. La Biblia nos enseña La Bibbia ci insegna que un judío, che un giudeo, cuando él quería obtener algo, digamos, ser sanado, por decirlo, de una enfermedad, che quando lui voleva essere guarito da una malattia, el profeta nos enseñó, il profeta ci ha insegnato, y eso está en la Biblia, e questo sta nella Bibbia, que los judíos che i giudei querían ojalá y lo diga bien, querían un contacto físico.
che loro volevano un contatto fisico. ¿A qué me refiero? A che cosa mi riferisco? Guardi, La Biblia habla de ejemplos la Bibbia parla di esempi de leprosos. delle leprosi. Usted sabe, los leprosos, Lei sa che i leprosi, la lepra se contagia che la lepra è contagiosa con un contacto físico. con un contatto fisico. Jesús, Gesù, cuando sanó a los leprosos, quando lui aveva guarito i leprosi, la Biblia dice la Bibbia lo dice que Jesús che Gesù, los tocó. lo toccò. Aquí había algo. Qua c'era qualcosa. O Jesús vencía la lepra O Gesù lo vinceva la lepra o la lepra contagiaba a Jesús. o la lepra lo contagiava Gesù. ¿Es verdad? È vero? Alguien tenía Qual- que ganar. Qualcuno aveva? Che La qualcuno mujer. doveva vincere. La mujer La donna con flujo de sangre. con il flusso di sangue. Todos sabemos esa historia. Tutti voi lo sapete questa storia? Si uno lee las leyes judías, Se qualcuno lo legge, la legge giudei, una mujer con flujo de sangre che una donna con il flusso di sangue hacía inmundo lo faceva immondo. todo lo que tocaba. Tutto quello che toccava. Si tocaba este vaso Toccava questo bicchiere, era inmundo. che questo bicchiere è immondo. Si tocaba este micrófono, Si toccava questo microfono, ese micrófono era inmundo. che quel microfono era immondo. Si tocaba este teléfono, Si toccava questo telefonino, ese teléfono era inmundo. questo telefonino era immondo. Aquí algo. Qui c'è qualcosa. La mujer La donna no se paró de lejos, no estuvo a distancia de Jesús, non stava troppo lontano di Gesù, sino dijo, sino ha detto, sino más bien ella fue, sino che lei andò, se acercó a Jesús si avvicinò a Gesù y tocó el borde. e toccò il bordo del suo vestito. De acuerdo a la ley judía, Di accordo alla legge giudei, todo lo que una mujer tocase tutto quello che una donna che aveva il flusso di sangue toccasse era immondo. ¿es verdad? È vero? Aquí hay algo. Qua c'è qualcosa. O el flujo de sangre O il flusso di sangue hacía inmundo a Jesús, o faceva immondo Gesù, o Jesús o Gesù hacía santo, lo faceva santo, o Jesús, o Gesù, o Jesús o Gesù, limpiaba a la mujer. o Gesù puliva la donna. Algo tenía Jesús en él. Qualcosa doveva succedere. ¿Y qué pasó? E che cosa è successo? La santidad de Jesús La santità di Gesù no solamente sanó a la mujer, non solamente ha guarito la donna, sino que salvó a la mujer. sino che salvò la donna. El profeta dijo Il profeta ha detto que Jesús nunca predicó un servicio funeral. che Gesù mai aveva predicato un servizio funerale. ¿Por qué? Perché? Porque Jesús es la vida. Perché Gesù era la vita. Y la vida y la muerte E la vita e la morte no pueden estar juntos. non possono essere al insieme mismo tiempo. allo stesso tempo. O la muerte vence a la vida, O la morte vince alla vita, o la vita vince alla morte. si Jesús dijo en San Juan 14 Sì, Gesù l'ha detto in Giovanni 14 que él era la vida, che lui era la él vita. dijo yo soy el camino, la verdad y la vida. Io sono la via e il cammino e la Entonces vita. la vida Allora la vita tenía que prevalecer en contra de la muerte. doveva prevaricare contro della morte. Voy a llevarlo a esto. Ora li porto Ya questo. voy a terminar. Già voglio finire. Los judíos I giudei creían credevano que para recibir un beneficio de parte de Dios per ricevere un beneficio da parte di Dio tenía que haber el contacto físico. che doveva avere un contatto fisico. Si usted nota, Se lei vede, cuando la hija de Jairo estaba enferma, quando la figlia di Jairo estaba enferma, stava malata, Jairo era un judío. Jairo era giudeo. Jesús dijo, Gesù l'ha detto, yo iré io andrei y le tocaré. e lo toccherei. Eso es lo que dice la Biblia. E questo è quello che dice la Bibbia. En Mateo el capítulo 8, Matteo capitolo 8,
encontramos troviamo a el centurión romano, al centurione romano que su criado che il suo creatore estaba enfermo. stava malato. Antes que Jesús le dijera, Prima che Gesù lo dicesse, yo, así como le dijo a Jairo, così come lo dice a Jairo, yo voy a ir y le voy a tocar. io vado e lo toccherò. Aquel hombre, Quell'uomo, siendo un gentil, essendo un gentile, su expectativa su aspettativa fue más allá andò al di là de creer di credere que si Jesús le tocaba, che se Gesù li toccava, su siervo sería sano. che suo servo sarebbe guarito, sano. Le dijo, Señor, Le ha detto, Signore, yo no soy digno de que vengas a mi hogar, io non sono degno che venisse alla mia famiglia, pero si tú tan solo hablas la palabra, però se tu solamente parla la parola, mi criado e i miei servi será salvo. saranno salvati. Ahí no se necesitó que Jesús tocara a su siervo. Disculpa. Ahí no se necesitó que Jesús tocara a su siervo. Lì non necessitava che Gesù lo toccasse al suo servo, Solamente que hablara la palabra. solamente che lui parlara la parola, Ossia, ossia la fe de este hombre la fede di questo uomo o la expectativa de este hombre o l'aspettativa di questo uomo iba más allá andava al di là de la fe de los judíos, della fede dei giudei, que ciertamente creían en un Dios que puede sanar, che certamente loro credevano in un Dio che potevano guarire, pero era a través del contacto físico. però era attraverso di un contatto fisico. Él creía Lui lo credeva que si Jesús lo ordenaba, che se Gesù ordinava, comandava, sus palabras le sue parole irían andarono a través de las dimensiones che andarono attraverso la dimensione y llegarían e arrivasse a donde estaba che dove si trovava su siervo il suo servo y sería sano. e che lui era guarito. Y eso sucedió. E questo è successo. Mire, Guardi, la Biblia dice que este era un gentil. la Bibbia dice che questo era un gentile. Cuando Jesús escucha a aquel hombre, Quando Gesù lo ascoltò a quell'uomo, él dijo, lui ha detto, ni siquiera en Israel neanche Israele, he encontrado una fe igual. che neanche in Israele ha trovato una fede uguale o simile, Porque no era una fe para tocar, perché non era una fede per toccare, era una fe para creer. era una fede per credere. Otro ejemplo, Altro esempio, la Biblia parla la Bibbia parla de otra mujer gentil. di un'altra donna gentile, Era una mujer griega. era una donna greca, Ella va con Jesús e lei va con Gesù y le dice que su hija e le dice che sua figlia, está gravemente enferma, che è aggravata, è malata, atormentada de un demonio. atormentata da un demonio, El profeta dijo que tenía epilepsia. che il profeta ha detto che aveva l'epilessia. Aquella mujer Quella donna abordó a Jesús en la manera incorrecta, dijo el profeta. andò in una maniera incorretta, ha detto il Ella lo abordó profeta. como hijo de David. Lei andò come se fosse il figlio di David. Dijo el profeta, hijo de David. David era para los judíos. Eh? El profeta dijo que hijo de David era para los judíos. Che il figlio di Davide era per i giudei. Ella no era judía. Lei non era una giudea. Pero cuando ella cambió Però quando lei aveva cambiato la manera de acercarse a Jesús la maniera di avvicinarsi a Gesù y le dijo, Señor, e le ha detto, Signore, ella obtuvo de Jesús e lei ha ottenuto di Gesù la sanidad de su hija la guarigione di sua figlia en el hogar de ella. e nella famiglia di lei. Y yo quiero que note lo que Jesús expresa. E io voglio che notate quello che Gesù si esprime. Cuando él habla Quando lui parla al centurión, al centurione, le dijo que ni siquiera en Israel había encontrado una fe así. dice, neanche in Israele aveva trovato una fede così. Cuando esta mujer Quando questa donna poteva credere que aunque Jesús no fuera che anche Gesù non andasse al hogar de ella,
alla famiglia, alla casa di lei, su hija sua figlia, sería sana. sarebbe stato sana. Jesús Gesù le dice, le dice, mujer, donna, grande es, donna, grande è la tua fede, porque la expectativa que ella tenía de Jesús perché l'aspettativa che lei aveva di Gesù iba más allá. andava al di là di qualunque un'altra fede. Ahora, nosotros Allora, estamos aquí en esta noche. allora, noi ci troviamo qui in questa sera. ¿Cuál es nuestra expectativa? Allora, qual è la nostra aspettativa? Escuchen, Ascolten, lo que nosotros esperemos de Dios è che quello che noi aspettiamo di Dio es lo que vamos a recibir de Dios. e quello lo riceviamo di Dio. Pero para tener grandes expectativas, Però per avere grandi aspettative, necesitamos creer noi abbiamo necessità di que credere nuestro Dios che il nostro Dio es más que capaz è capace de poder hacerlo. di poterlo farlo. Hermano, nosotros tenemos una Biblia llena de promesas. Fratelli, noi abbiamo una Bibbia piena di promesse. Abraham no tenía eso. Abramo non aveva questo. El centurión romano no tenía eso. Il centurione porque no romano leía la Biblia. non aveva questo perché non leggeva la La Bibbia. mujer griega, La donna greca, ella no tenía eso. questo no, e lei non aveva questo. Pero la expectativa de ellos Però l'aspettativa di loro era que Dios era che Dio podía hacer poteva farlo, algo que fuera más allá qualcosa che era al di là de la fe común. della una fede comune. Abraham Abramo tuvo fe tuvo la fede para creer per credere que el Señor le podía dar un hijo, che il Signore lo poteva dare un figlio, aun cuando todas las circunstancias eran contrarias. anche le sue circostanze erano tutte al contrario, Pero tuvo una expectativa però lei aveva l'aspettativa para creer per credere que él vivía en una ciudad, che lui abiterebbe una città, que el arquitecto y el constructor era Dios. che l'architetto e il costruttore era Dio. Él no tenía una Biblia en la cual él pudiera leer eso. E lui non aveva una Bibbia nel quale poteva leggere Pero questo. Ah? Él lo hizo creyendo Però lui lo ha fatto credere. estas dos ejemplos del Nuevo Testamento. Questi due esempi dei due Lo testamenti hicieron creyendo lo hanno fatto credendo que Dios es más que capaz. che Dio è capace di farlo. Por eso ha llegado el momento Per questo è arrivato il momento que tenemos que creer a lo imposible. che noi dobbiamo credere all'impossibile, Que nuestra fe che la nostra fede o que nuestra expectativa e che la nostra aspettativa tiene que ir más adelante. deve andare più avanti, Todavía que nuestra fe più della nostra fede, para poder creer lo que Dios ha dicho en su per palabra. poter credere quello che Dio ha detto nella sua parola. ¿Qué es lo que esperamos? Che cosa aspettiamo? Nosotros tenemos una Biblia llena de promesas Noi abbiamo una Bibbia piena di promesse y nuestra expectativa e la nostra aspettativa es è el saber. il sapere, Porque ¿qué es la fe? Fe es la certeza de las cosas que suceden. e fede è la Tener certezza esa della seguridad. cosa che si aspetta, No avere decir, questa a ver si sicurezza. sucede, sino que tiene que suceder. Non è dire Cada che vez succede. que Dios ha honrado al hombre, Aspetta, spera. Che speren che la certezza. la Biblia dice que la fe es la certeza, La Bibbia dice che la fede è la certezza, es la seguridad è la sicurezza de las cosas delle que cose se esperan. che si aspettano, O sea, ossia la fede va a actuar va a attuare de acuerdo a las expectativas. di accordo alle aspettative che noi abbiamo. Eso es lo que vimos en Abraham. Questo che noi abbiamo visto in Abramo, Estas dos personas. questo è quello che abbiamo visto in queste due persone. Actuó, por eso Jesús se asombró. La fede loro hanno fatto, Mire, per questo Gesù era, diciamo, no, y la Biblia maravillato. no omite. Come? La Biblia no omite, ¿sabe lo que es omitir? Omitir, la Bibbia non ammette, promette. La Bibbia non omette. Mire, esto ya no sé cómo terminar, ya voy a terminar. Non so come finire, ora finisco. La Biblia La Bibbia no omite non omette que Jesús che Gesù le dijo le ha detto
a un gentil a un gentil y lo dijo en público e lo aveva detto nel pubblico a toda la congregación que lo estaba viendo. a tutta la assemblea che lo stava Y guardando, muchos eran judíos. e molti erano giudei. Les dijo, ni siquiera entre ustedes Gli ha detto: neanche entre mezzo di voi he encontrado ho trovato una fe tan grande una fede così grande como la que de esta persona. come da questa persona. Con la mujer griega, Con la donna greca, él le dijo a ella e lui l'aveva detto a lei en público, nel pubblico, la premió le aveva dato un premio y le dijo, e le aveva detto: mujer donna grande, grande, tu fe. donna grande è la tua fede. Que Dios permita Che Dio permetta que Él pueda honrar también nuestra fe. che Dio possa onorare la nostra Al fede, permitirnos che ci permetta recibir ricevere aquello que son nuestras expectativas. a quelle che sono le nostre aspettative. Mire, Guardi, termino. ora En finisco. Apocalipsis, cuando Juan vio la ciudad, In Apocalisse, quando Giovanni aveva aperto la città, ya leímos esa escritura. già l'abbiamo letto questa La scrittura. Biblia dice, La Bibbia dice, un versículo después, un versicolo dopo, que el Señor che il Signore va a limpiar nuestras lágrimas. che va a pulire le nostre lacrime. Porque las lágrimas no siempre son de dolor, a veces son de alegría. Le lacrime non sono sempre di dolore, sino che sono di gioia. ¿Usted cree Lei crede que che Abramo, cuando él vea quando lui veda aquella ciudad, quella città, no llorará, non piangerà, gritarà de alegría di gioia y dirá, e dirà: el Señor il Signore nunca mai, me decepcionó. nunca mai come si decepcionò? Ma la parola Defraudó. mai ci ha deluso. Con mi expectativa. Gesù dice: mai ci ha deluso con la mia aspettativa. Quizá Abraham dirá, Può darsi che Abramo lo che ha que estoy detto viendo, quello che sto guardando, lo que yo estoy viendo quello che sto guardando era exactamente lo que yo estaba esperando. era esattamente quello che io stavo aspettando. Eso es lo que Dios quiere que nosotros hagamos. Quello è quello che Dio vuole che noi facessimo. Que lo que veamos, Quello che noi guardiamo, que lo que recibamos, quello che noi riceviamo, sea exactamente lo que estamos esperando. Esa sea nuestra che sia esattamente quello che noi aspettiamo, che questa è la nostra aspettativa. Sia è guarigione si divina, es el Espíritu Santo, sia è lo Spirito Santo, si es cualquier cosa sia qualunque cosa que podamos tener, che possiamo avere. escuchen, Ascolti, no solamente la fe de Abraham, non solamente la fede di Abramo, sino la expectativa sino l'aspettativa di Abramo. del Señor. Sì, Signore. ¿Y sabe una cosa? Sai una cosa? Con el Dios que creemos, en el cual creemos, Nel Dio nel quale crediamo, que es todopoderoso, che è tutto poderoso, no potente, es difícil è potente, non è difficile esperar aspettare, cualquier cosa de él. aspettare qualunque cosa di Lui, no? Porque él es Dios. Perché Lui è Dio. Pero, ¿cuál es nuestra expectativa? Però qual è nostra aspettativa in questa sera? Si usted Se lei crede y dice eso es lo que yo espero del Señor, e dice quello che io aspetto dal Signore, eso es lo que vale. quello lo riceverà. Vamos a ponernos de pie. Mettiamoci in piede, Vamos a orar a Dios. preghiamo a Dio. Padre, Te agradezco en esta tarde, Señor, ti ringrazio in questa sera, Signore, porque tú me permitiste, Señor Jesús, perché tu ci hai permesso, Signore Gesù, el poder hablarle a tu pueblo tu palabra. di poter parlare al tuo popolo la tua parola, Signore. Yo te pido que tu palabra Io chiedo che la tua parola pueda caer en nuestro corazón, Señor Jesús, possa scendere nel nostro cuore, Gesù, y que nos haga tener una expectativa e che ci metta un'aspettativa todavía mayor ancora più grande de lo que nuestra fe pide. che quello che nostra fede vuole, chiede, Porque tú dijiste, perché tu ci hai detto, hablando humanamente, parlando umanamente, que si nuestro
hijo che se nostro figlio nos pide un huevo, ci chiede un uovo, no le vamos a dar una piedra. noi non le daremo una pietra. Y si le pedimos, y si nos pide pan, E se lui ci chiede il no le pan, vamos a dar una serpiente. non le daremo una serpente. Pero tú dijiste que cuanto más Però tu hai detto che nuestro più Padre Celestial che il nostro Padre dará Celestiale, el Espíritu Santo che ci darà lo Spirito Santo a aquel que se lo pide. a quello che lui chiede. Te agradezco, Señor, Ti ringrazio, Signore, tu palabra. la tua parola. Agradezco la confianza del pastor Ringrazio la fiducia del pastore al permitirme estar aquí en su púlpito, per permettere di essere qua nel suo pulpito, haciendo lo mejor para traer tu palabra. facendo lo migliore per portare la tua parola. Bendícelo, Benedicelo, bendice esta congregación benedice questa comunità, Signore, y que tú recibas la honra y la gloria che tu riceva l'onore e la gloria en el nombre de Jesucristo. nel nome di Gesù Cristo. Amen. El próximo martes estaré saliendo para Alemania, E si dice che il prossimo martedì io starei partendo in Germania así que les pido que oren por mí e io per favore chiedo una preghiera per me y por la iglesia allá en México. e per la chiesa là in Messico. Que el Señor te bendiga. Che il Signore li benedica.